Preghiera del mattino Signore Gesù, Tu hai cominciato la Tua lotta contro Satana nel momento stesso dell'Incarnazione e l'hai continuata annunciando la Parola Divina che dissipa le tenebre dai pensieri e dai cuori. Aiutaci a vivere in modo che possiamo con Te riportare la vittoria definitiva sul male e sul maligno. Amen Grazie